Hanno affrontato un mini-tour europeo suonando a Berlino, Parigi, Liegi e Bruxelles. Ora preparano il nuovo album e intanto hanno presentato il video di Mica Mica Pisci. Il singolo dei Misga, formazione tutta andriese, non delude le attese del pubblico più affezionato, ma ha suoni coinvolgenti che possono aprire nuove strade. I testi, anche quelli non-sense come in questo caso, sono sempre più strutturati e convincenti. Merito anche dell'ispirazione che nei primi passi di questa band li ha formati. I tempi in cui suonavano le canzoni di Rino Gaetano sono ormai lontani, ma qualcosa hanno lasciato nello spirito del gruppo. Si evince questa passione per il grande cantautore che era Rino Gaetano, ma che è tuttora perché è rimasto sempre nel nostro cuore. La declinazione musicale è un po' più rock del solito. Abbiamo avuto la mano un po' più rockettara, però è quello che volevamo esternare, quello che volevamo dire un po' tutti, con forza. Quindi questo senso di compressione, quindi in scatolamento, ecco. Volevamo urlarlo e abbiamo fatto così in questo modo. Dal precedente singolo Dammi Dammi sono cambiati comunque musicisti, siamo cambiati noi, quindi abbiamo voluto dare un nuovo tiro al progetto, un nuovo appoggio ai brani e quindi ai testi. E in questo caso Mica Mica Pisci richiedeva una spinta in più, proprio perché il messaggio è bello forte, quindi abbiamo voluto accompagnare, appoggiare bene la musica al testo. Siamo andati a Lecce da un regista, un giorno e mezzo più o meno, con tanta passione, con tanta dedizione, ci siamo riusciti, ecco. Nel video ciascun componente della band è costretto nei limiti che la musica commerciale contemporanea impone. Sono spazi angusti quelli di chi vuole muoversi in libertà e il paradosso è rappresentato da un imballaggio perso nella murgia tra gli animali che pascolano. Raccontiamo nel video lo stato, almeno secondo le nostre opinioni, della musica emergente qui in Italia. Secondo noi è uno stato di chiusura e quindi noi ci sentiamo un po' chiusi, incatenati in questa scatola e abbiamo voluto lanciare questo messaggio con Mica Mica Pisci. Mica Mica Pisci, Mica Mica Pisci, Mica Pè, Mica Pè! Mica Mica Pisci, Mica Pisci, Mica Pisci, Mica Pisci.